Buonasera di Giorgio Caproni, vento di prima estate. A quest'ora il sangue del giorno infiamma ancora la gota del prato, e se si sono spente le risse e le sassaiole chiassose, nel vento è vivo un fiato di bocchie accaldate di bimbi dopo sfrenate rincorse. A quest'ora di Giorgio Caproni, vento di prima estate.